Colpa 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 Banale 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 Diamante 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 Gelosia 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 Costo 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 Capitale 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 Libertà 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 Battere Ghiaccio Ghiaccio Sindaco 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 Colpa Colpa Banale Banale Diamante Diamante Gelosia Gelosia Costo Costo Capitale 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 Libertà Libertà Battere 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 Ghiaccio Ghiaccio Sindaco Sindaco Scambio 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 Intelligente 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 Biblioteca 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 Miglio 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 Movimento Miglio Movimento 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 MENTRE CENTESIMO CENTESIMO AHLA AHLA LONTANO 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 SCAMBIO INTELLIGENTE BIBLIOTECA BIBLIOTECA MIGGLIO GENERALE GENERALE MOVIMENTO MOVIMENTO MENTRE MENTRE CENTESIMO CENTESIMO ALA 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 LONTANO LONTANO JET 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 COMPAGNA COMPAGNA DI CLASSE MENTATE SEBENE JET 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 incidente fata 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 posto sedere posto sedere posto sedere sfondo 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 partire partire raccogliere raccogliere solitario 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 jet jet compagna di classe compagna di classe sebbene incidente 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 fata fata posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere raccogliere raccogliere solitario solitario trigione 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 o trigione Lungo Cura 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 Perciò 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 Tra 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 Braccio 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 Tetto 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 Diventare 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 fantasma trigione tavola lungo cura cura perciò perciò tra tra braccio tetto diventare diventare fantasma senso unico senso unico completare completare mordere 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 tenere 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 certamente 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 Busta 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 Bruciare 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 Sciopero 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 Vista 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 Tradizionale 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 Senso unico Senso unico Senso unico Completare Completare Mordere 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 Tenere Tenere Certamente Certamente Busta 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 Bruciare Bruciare Sciopero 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 Vista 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 Tradizionale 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 Quasi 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 Corto corto scoprire scoprire amicizia amicizia bidone bidone rubare rubare cancello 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 pilota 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 rovinare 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 scoprire amicizia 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 rovinare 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 pilota rovinare rovinare orientale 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 sollevamento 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 salvare salvare allenatore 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 anziché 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 anatroccolo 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 attuale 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 attraverso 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 luminosa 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 causa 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 orientale orientale sollevamento sollevamento salvare salvare allenatore allenatore anziché anziché anatroccolo attuale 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 attraverso attraverso luminosa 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 causa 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 titolo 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 proteggere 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 eccellente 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 DÀ LÀDRO CONDURRE CONDURRE SCIARE GRASSO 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 TITOLO TITOLO OPINIONE DÀ DÀ CONDURRE CONDURRE SCIARE SCIARE GRASSO GRASSO Inquinare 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 Primestre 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 Trimestre Statua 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 Eseguire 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Impedire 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 Pochi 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 Improvviso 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 NÈ Largo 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 Inquinare Inquinare Trimestre Trimestre Statua Statua Eseguire Eseguire Sito web Sito web Impedire Impedire Pochi Pochi Improvviso Improvviso NÈ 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 Largo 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 Cultura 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 Ciarlatano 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 Vertice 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 Velocemente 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 Indipendenza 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 Avvocato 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 Trattare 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 Misurare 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 Erba Erba Antico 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 Cultura Cultura Ciarlatano Ciarlatano Vertice Vertice Velocemente Velocemente Indipendenza Indipendenza Avvocato Avvocato Trattare Trattare Misurare Misurare Erba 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 Antico Antico Parete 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 Bagno Mattone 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 Difficile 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 La zona, vero, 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 saltare, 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 rosa, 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 condanna, frase, condanna, frase, condanna, frase, guerra, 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 parete, parete, bagno, bagno, mattone, mattone, difficile, difficile, la zona, la zona, vero, vero, saltare, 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 rosa, rosa, condanna, frase, condanna, frase, guerra, guerra, regolare, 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 incredibile, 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 scegliere, scegliere, Scegliere Scegliere Rapporto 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 Carità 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 Davuto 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 Appuntamento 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 Vincere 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 Intelligente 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 Treno Regolare Regolare Incredibile Incredibile Scegliere Scegliere Rapporto Rapporto Carità Carità Davuto Davuto Appuntamento Appuntamento Vincere Vincere Intelligente Intelligente Treno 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 Arrendere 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 May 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 O O O O Torre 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 Terremoto Terremoto Cervello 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 Allacciare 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 Velocità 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 Arrendere Rendere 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 Racconto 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 Mai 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 U U U Torre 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 Terremoto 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 Cervello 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 Allacciare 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 Mistero Mistero Velocità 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 Costoso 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 Cuore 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 Mente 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 Nord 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 Capo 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 Alluvione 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 Calma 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 Differenza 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 Simile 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 Effetto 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 Costoso Costoso Cuore Cuore Mente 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 Nord Nord Card board Capo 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 differenza simile simile effetto effetto fine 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 distanza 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 clima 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 già foresta foresta coro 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 calma falire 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 проис BICCHIERE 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 BAMBU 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 SI VERGOGNA SI VERGOGNA SI VERGOGNA SI VERGOGNA FINE DISTANZA DISTANZA CLIMA CLIMA GIA GIA FORESTA FORESTA CORO CORO FALLIRE FALLIRE BICCHIERE BICCHIERE BAMBU BAMBU SI VERGOGNA SI VERGOGNA POPCORN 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 SALIRE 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 IDENERATOS ITINERARIO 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 Musicista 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 Calendario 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 Costume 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 Moneta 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 Celebrare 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 Livello Saggezza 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 Popcorn Popcorn Salire Salire Itinerario Itinerario Musicista Musicista Calendario Calendario Costume Costume Moneta Moneta Celebrare Celebrare Livello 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 Saggezza Saggezza Seppellire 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 Decidere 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 inoltre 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 costa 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 guidare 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 atto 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 milione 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 brutto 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 riciclare mostro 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 Seppellire Seppellire Decidere Decidere Inoltre Inoltre Costa Costa Guidare Guidare Atto Atto Milione Milione Brutto Brutto Riciclare Riciclare Mostro Mostro Sforzo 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 Omestà Omestà Giudice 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 Scopo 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 Oggetto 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 Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Disastro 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 aereo riempire riempire corridoio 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 sforzo onestà giudice scopo scopo oggetto di bell'aspetto di bell'aspetto disastro disastro aereo riempire riempire corridoio corridoio ciclo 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 sistema discorso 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 associazione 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 remo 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 riga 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 servizi sforzo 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 Serie Scintillio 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 Bandiera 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 Ciclo Ciclo Sistema Sistema Discorso Discorso Associazione Associazione Remo Remo Riga Riga Organizzazione Organizzazione Serie Serie Scintillio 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 Bandiera Bandiera IMPERATORE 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 fusione allegro scientifico scientifico operazione fresco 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 forno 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 di legno di legno vacanza vacanza stile stile imperatore imperatore fusione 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 allegro allegro scientific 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 operazione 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 fresco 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 forno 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 di legno di legno vacanza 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 stile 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 ritardo ululato ululato schiudere schiudere speciale speciale rapido rapido la libertà la libertà la libertà piramide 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 tribunale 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 del desktop del desktop del desktop del desktop risultato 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 ritardo ritardo ululato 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 schiudere schiudere speciale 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 rapido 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 la libertà la libertà la libertà piramide piramide tribunale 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 desolato desolato anche se anche se anche se anche se anche se anche se ha rendersi conto a rendersi conto in qualsiasi momento in qualsiasi momento salutare salutare lavello lavello nazionale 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 tuffo tuffo ufficio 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 anche se verso verso rendersi conto rendersi conto in qualsiasi momento in qualsiasi momento salutare salutare lavello lavello nazionale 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 tuffo tuffo ufficio ufficio nervoso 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 addorment addormentato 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 pescolare PASCOLARE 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 VERAMENTE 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 Saggio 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 Lento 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 PREGARE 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 TENDA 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 VENTO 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 MERAVIGLIARSI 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 addormentato pascolare pascolare veramente veramente saggio saggio lento lento pregare pregare tenda tenda vento vento meravigliarsi meravigliarsi consigliare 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 meno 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 energia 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 limite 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 contare conti Unit com tisti CONTARE CONTINUA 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 TEATRO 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 SPINGERE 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 CENTRALLE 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 SU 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 CONSIGLIARE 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 MENO MENO ENERGIA ENERGIA LIMITE LIMITE CONTARE CONTARE CONTINUA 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 CONSIGLIER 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 su barca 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 umano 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 male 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 onesto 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 guagio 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 vaso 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 nube nube ceco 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 fuente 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 male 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 onesto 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 Guaio Guaio Vaso Vaso Nube Nube Grigio Cieco Cieco Fonte Fonte Argento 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 A l'estero A l'estero A l'estero Menzogna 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 Finzione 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 Pagare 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 Matita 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 Esterno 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Sotto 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 Temperatura Argento Argento Al'estero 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 Menzogna Menzogna Finzione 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 Pagare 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 Matita Matita Esterno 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 Temperatura Temperatura Bar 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 Mare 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 Spazzola Spazzola Polo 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 Piuttosto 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 Portafoglio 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 Perfizionare Perfizionare Linguaggio Calcio Calcio Hanima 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 Bar Bar Mare Mare Spazzola Spazzola Polo Polo Piuttosto Piuttosto Portafoglio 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 Perfizionare Perfizionare Linguaggio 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 Calcio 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 Direzione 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 Perfizionare Eruttare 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 Classico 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 Amati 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 Credere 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 apprezzare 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 cigno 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 prestare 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 direzione direzione pacifico pacifico eruttare eruttare riutilizzo riutilizzo classico classico amati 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 credere credere apprezzare apprezzare cigno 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 prestare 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 spiegare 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 soffio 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 catena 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 modulo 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 non stanco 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 Respirare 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 Piazzevole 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 Spiegare Spiegare Separato Separato Soffio Soffio Catena Catena Modulo Modulo Futuro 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 Portatori di Handicap Portatori di Handicap Stanco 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 Respirare Respirare Piazzevole Piazzevole Roccia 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 Marrone marrone sciocchizze sciocchezze sciocchezze occidentale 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 sperimentare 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 hotel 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 viale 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 invitare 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 ancora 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 canguro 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 roccia roccia marrone marrone sciocchezze sciocchezze occidentale occidentale sperimentare sperimentare hotel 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 viale viale invitare invitare ancora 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 canguro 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 linea aerea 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 terra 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 la terra fatto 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 comunicazione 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 tranne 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 mondo silenzio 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 pistola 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 concorso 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 da nessuna parte da nessuna parte linea aerea linea aerea terra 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 fatto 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 comunicazione comunicazione tranne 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 mondo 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 silenzio silenzio pistola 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 concorso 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 fortuna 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 articolo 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 prezioso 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 Desiderio. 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 Importa. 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 Impressionante. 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 Spezzatura. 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 Fortuna. Fortuna. Deprimere. Deprimere. Articolo. Articolo. Supporre. Supporre. Prezioso. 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 Dio. Dio. Desiderio. Desiderio. Importa. Importa. Impressionante. Impressionante. Spezzatura. Spezzatura. Sporco. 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 Inizio. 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 Dipingere. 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 Distruggere. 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 Speziato. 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 Attraversare. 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 Pianista. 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 Stampa. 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 Contanti. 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 Sporco. Sporco. Inizio. Inizio. Dipingere. Dipingere. Distruggere. Distruggere. Step self. Negri. Opportunity. Sporco. Folla Pianista Pianista Stampa Stampa Contanti Contanti Cintura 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 Pioggia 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 Percento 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 Min neighbours Pianista Dove Il Livatore Costruttore Telefono Batteria Suggerire Avido Avido Hanatera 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 Cintura Cintura Pioggia Pioggia Percento Percento Rivista Rivista Costruttore Costruttore Telefono Telefono Batteria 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 Suggerire Suggerire Avido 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 Hanatera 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 Regalo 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 Pecora Pecora Corso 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 Pietà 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 Cavallo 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 Straniero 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 Signore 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 Perdonare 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 Cartolina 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 Globale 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 Regalo Regalo Pecora Pecora Corso Corso Pietà Pietà Cavallo Cavallo Straniero Straniero Signore Signore Perdonare Perdonare Cartolina Cartolina Globale Globale Scenere Two Cenere Voce Poce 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 Paziente Paziente Metro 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 Produrre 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 Vota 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 Crescita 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 Esperienza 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 oceano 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 conquistare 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 cenere cenere voce voce paziente paziente metro metro produrre produrre vuota vuota crescita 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 esperienza esperienza oceano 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 conquistare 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 tesoro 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 irrit irritato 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 desafio serio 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 Membro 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 Comico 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 Metà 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 Macchina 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 Conduttore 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 Trucco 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 Tesoro Tesoro Chilometro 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 Irritato Irritato Serio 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 Membro Membro Comico Comico Metà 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 guida strumento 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 volo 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 povimentare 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 perdere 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 tempesta tempesta totale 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 amico di penna amico di penna amico di penna amico di penna aumentare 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 aeroporto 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 povimento guida guida ste arm Strumento Volo Volo Povimentare Povimentare Perdere Tempesta Tempesta Totale Totale Amico di penna Amico di penna Aumentare Aumentare Aeroporto Aeroporto Enorme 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 Media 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 Estruttore istruttore proprietario proprietario festival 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 tomba tomba semplice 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 valle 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 permettere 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 pollo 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 media istruttore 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 proprietario proprietario festival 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 tomba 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 semplice semplice pollo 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 portatile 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 Specchio Traffico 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 Secolo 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 Campana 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 Genere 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 Scomparire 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 Rubinetto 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 Tecnologia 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 Basso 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 Portatile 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 Specchio Specchio Traffico potassium Terribile Cur 혼자 Traffico Traffico Secolo 问题 Campana Campana Genere Genere Scomparire Scomparire Rubinetto Tecnologia Tecnologia Basso Basso Frase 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 Biscotto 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 Dentro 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 Dieta Pesante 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 Rifiuto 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 Senso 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 Frasi Frase Biscotto Biscotto Dentro Dentro Dieta Dieta Pesante Pesante Da qualche parte Da qualche parte Rifiuto Rifiuto Riunione Riunione Senso Senso Ritorno Ritorno Stazione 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 truffare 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 casco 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 aspettarsi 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 cena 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 infornare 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 capitano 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 influenzare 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 Bagnato Meridionale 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 Stazione Stazione Truffare Truffare Casco Casco Aspettarsi Aspettarsi Cena Cena Infornare Capitano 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 Influenzare Influenzare Bagnato Bagnato Meridionale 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 A In Pag Capitano